gentili telespettatori buona giornata arriva il sondaggio mostrato da formigli a piazza pulita sulla 7 sondaggio index che vede il primo partito il pd con il 19,9 per cento che ha guadagnato lo 0,7 mentre fratelli d'italia perde lo 0,8 ed è al 19,2 perde consensi anche la lega di salvini che passa dal 19 al 18,7 non va meglio al movimento 5 stelle che ormai quarto partito cala dello 0,6 ed è al 16,8 per cento forza italia sale dello 0,3 ed è al 7,5 carlo calenda cresce dello 0,5 ed al 4 per cento sinistra italiana perde lo 0,2 e scende al 2,3 italia viva resta inchiodato al 2,1 per cento grazie a tutti e buon proseguimento di giornata